Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Certo come no Ti sto cercando da questa mattina non fare cretino non scherzare con il fuoco se mi incazzo sono guai tu lo sai Non ti puoi permettere di fare quello che ti pare in giro Tu sei mio solo mio lo so io lo so Dio sono stronzo torna a casa voglio pure le tue scuse quando bussi alla mia porta Voglio i fiori anche una torta Non la so più Vabbè basta hai rotto il cazzo Non sono sceso No c'è veramente l'occhiale l'occhiale signorina l'occhiale Io sono andata ok fino a dove era sono arrivata nella destinazione l'ho chiamato e gli ho detto scendi che sono in macchina No no però Ma questi non hanno ancora cucinato nulla zero Io sono arrivata lì l'ho chiamata e gli ho detto scendi e lui Come fai? Frate è messo la lingua No È messo la lingua Ma che cazzo sono finito io? È messo la lingua No Dove è messo la lingua? No È messo la lingua È messo la lingua È una lingua È una lingua, l'ha scritta nel signor Ah mamma mia Che cosa? Veramente Vai gentilissimi Vai lasciate il cuore qua al posto Mazza che culo Nooo non si dice Scusa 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 Mi scusi Nicole Scusa Scusa Ecco Ecco Scusa È messo il mio figlio di puttano lo sapete Ecco Mi saluta mia mamma con la puttana Ehm In serio Non si dice eh? L'erio C'eppure s'espone Simone dove è? Sono qua Vedi sono nudo Sono sopra la mia nuda La tua tipa che mi stuccia tutto il cazzo tutto duro te lo giuro Vado sì a pallinuro, la tua tipa non lo sente, ma lo sente tutto duro Lo sente, lo sente, la tua tipa lo sente, lo muove, lo muove, la tua tipa lo muove Ma non chiede, ma chiede dove sono andati i tuoi amici Siamo in tour life, io e Valerio, c'è pure se spone, Simone dov'è? Sono qui! Siamo in tour life, io e Valerio, c'è pure se spone, Simone dov'è? Eccomi! Bellissimo! Un applauso ragazzi, abbiamo tirato fuori il meglio Bravi, bravi, bravi Abbiamo tirato fuori il meglio Ecco un momento Ma tu sto pronti, non è lavoro quello Vabbè, stava flortando a modo su, stava parlando, stava facendo che cazzo che voleva E una certa mi inizia a parlare come va il lavoro, però poi mi inizia a parlare E mi stava dicendo, eh comunque adesso vabbè voglio imitare il live il fub Mi esce una tetta Aspetta, e gli faccio, no mi stavo lavorando, cioè capito? Cioè ero un attimo rimasto traumatizzato E lui mi fa, ma perché non vuoi vedermi la tetta? No, stavo lavorando, cioè non me l'aspettavo E continuava, allora vabbè, dopo 3-4 minuti Sono così belle, vanno viste Cioè io non ho problemi con la nudità Si vede proprio che hai soldi, sì regà, ha fatto una barca di soldi È passato a stream a casa mia, a stream in una villa Ok Bro, veramente disgustoso No, ma non è così importante Grazie mille Rebecca, Giorgio, grazie mille Deep Marco Ragazzi, punto schermativo Prime, punto schermosau Se volete vedere me e Valerio in Svezia Entro 2-3 settimane Ma voglio andare da soli? Vogliamo? Andare da soli? Certo Con chi vuoi andare? Scusa, il 14 io ho una data a Forlì Te di dove sei? Di Lecce Paga l'organizzazione Paga l'organizzazione Vuoi venire con noi a Forlì? Va bene Porca troia Ma c'è anche la tua ragazza Sì, ma non c'è la mia Sì, ma non è mia in realtà Spacca il capellino Oggi più stile del solito, eh Eh? Oggi più stile del solito Per parlare del blocco, sembra Uè, chi è questa figa? Ciao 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 Sei un porco, sei un porco Sei un porco, mister Mister Sei un porco, davvero Eh, ragazza, ma sei una figa È una colpa mia Ho capito, però sei veramente un porco Siamo più davanti a stare Ma voi quanti anni c'avete, raga? Chi è che paga? Io ho risassetto Ma che lavoro fai? Allora, di mattina in un ristorante Ah, doppio lavoro? Sì E poi faccio anche la commessa Cioè, fai doppio, ti fai la mattina A che ora ti svegli? È alle sei e mezza Sette Sette Cioè, ma te quanti follower c'hai? Scusa, per curiosità Posso guardare un attimo? Sì, vabbè, di media Su per giù Scusami, Margherita Ci sarebbe Come fare? Che è? Che è successo? No E il Simo si è pisciato Ecco perché ieri è andato all'Holt No Sono due settimane che non usciva Ma sei triste te? No, non sono triste Anzi Anzi Ma perché ti sei pisciato? No, non mi sono pisciato, raga È che Cioè Come avevamo detto quando ci siamo visti Comunque Grazie mille, grazie mille Spiaggina24 per la sub Comunque sto dicendo Non è un ragazzo Sei cambiata? Ti sei cambiata? Ho messo i capelli su Visto, me ne ho accorto E non me ne sfuggi una porca due Non si accorgi di tutto Grazie mille Grazie mille sborra nel culo Come ancora? Sì Bomba Cioè, penso alla gente Vabbè, che mi fermi in giro Già a far ridere Però vabbè C'è una nuova versione C'è una nuova versione L'hai sentita? Vai, sentiamo subito È un remix questo Aspetta un attimo Vai, metti, la metti Musica! La matita si nel culo Nel culo La matita si nel culo Le culo La matita si nel culo La matita si nel culo Nel culo Le pitele cano qua No, no No, no Cullone La tipa si lo muove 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 Abbaio sulla figa Arriba, arriva, arriva Mamma, preparati La matita si nel culo La matita si nel culo La matita si nel culo Le culo Le culo Ha paura di vittime Arriba, arriva, arriva Tanto, è un po' giù La tipa si lo muove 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 Abbaio sulla figa La matita si nel culo Le culo La matita si nel culo Le culo Le culo La matita si nel culo Le culo Le culo Le culo Le culo Hai ciulo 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 No, giusto Non ti do una salutazione Ma non ci sono le sedie Ah, le sedie, certo Porca puttana Eccoci qua Valtate che porto le sedie Ovviamente che Non ci sono le sedie Venite qua Venite qua ragazzi Accogliete Accogliamo Gaia, Sofia A modo nostro E sul tanto È normale No, bravo E comunque Top due ragazzi Più bello in Italia Ma non lo metto a nessuno Grazie L'avete freddo? No, io stai malissimo Infatti vi Vuoi stare all'interno All'esterno Mi voglio stare Per vedere le altre cose Visto sto Di a Borò Borò Manda un messaggio a Lazza Di che purtroppo Ah, infatti Borò Digli che gli ho mandato un video Su Instagram Che sto con lui Fai da tramite Nel senso Mettici un po' di vasellino Anche tu Così si allarga la confidenza Mica che bella Shakespeare Allarga la vasellina Non dire vasellina Aspetta un attimo Che oggi mi avevano girato Non è questo il dettaglio Cioè in realtà Fonda fondamentale Rosso E vale rispondetemi su Instagram Stellina Sto scherzando Ti scrivo subito Ok Scusi un attimo Alice Due secondi Che prima hai cacciato letteralmente Così si sfoga un po' Gilbert Ragazzi Facciamolo sfogare Buonasera Buonasera Ti era buona Sarà buona Buonasera Come stai? Come stai? Ti ha posto? Bene E di dove stai? Gilbert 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 Buonasera Sto cazzo Grazie mille Grazie mille Dinosauro77 Per la sub Rosso non sono ludopatico Ragazzi Non sono quel tipo di persona Aspetta che ho accennuto Un pezzo di misura No Piccolini Grazie mille